Forza, dai, dai, dai! Dai, rega, forza, forza, rega, dai! Uppallina! Mi cuore dal sangue! Ti fa un palo, una pala del cazzo! Ma fate il cazzo almeno! Ma non lo saprete dentro! Fino a te fuori i coglioni! Fatti tutti i cazzo! Ma fatta, cazzo! Ma fatta, cazzo! Forza, cazzo!